Allora, cos'ho tra le mani, ma naturalmente l'ultimo, attesissimo e ambiziosissimo album dei sempre eccellenti Magenta, The White Witch e Symphonic Trilogy. E le abbiamo incontrate di persone in Magenta, in particolare la bravissima e bellissima Christy LaBeouf. Abbiamo le prove. Siamo insieme con Magenta e Lady Cristy LaBeouf. Come sei? Sono molto bene, grazie. Mi anche. Cosa pensi di questo festival? Beh, è il nostro primo anno al festival. Abbiamo sentito molti di feedback molto bello di altre band che conosciamo che hanno spiegato qui. E siamo molto entusiasti e tutti è stato bello. E, sì, sono davvero molto bello. Mi piace questo album. Sì, credo che mi ricordo. Puoi raccontare su Master of Illusion? Sì, quindi, le tracce sull'album. Quindi, Rob e suo frate, Steve, sono grandi fani dei filmi Hammer Horror. Quindi, inoltre, le cani sono su tutti gli attori che erano in questi film. Quella Lugosi. Sì, sì. Quindi, tutti dicono una storia. E è molto, molto bello. Molto bello. Molto bello fatto. Sì. Puoi accettare la mia domanda di amico? Sì. Perfetto. Oh, mi raccomando, lo dico in italiano, eh? Sì, ovviamente, lo dico in italiano. Come è so? I promise. I promise. I don't lie. Guardate la mia face. Bene. Guardate bene la faccia. Fai la foto, così puoi fare una ferma immagine. Perfetto. Thank you so much. It's a pleasure. Thank you. E anche dei magenta, abbiamo parlato già tantissime volte. E quindi, Ever Great Evening with Master of Illusion, Magenta Snow. No more time but looking back. See the sun shining bright. It hurts my eyes. The days go rolling by. We're on our way now. Looking in, you see the fear, tears they run. Looking in, they can't see their visions blurred. Riding on, leave it all far away. We're moving on as one, into a better place. Hey, yeah, yeah. You're never on your own, never be alone. Love shines all around you. You've got it on your way. Heading for a day, waiting to be found. Cha, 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 cha. Looking out, you see the world turning grey. Looking out, fading light, you're looking sad. All around, sea of dreams ebb and flow. The days go rolling by. We're on our way, yeah. No more sun. Light has gone, it's in their eyes. The sparkle of the flame. There's no more darkness. Hey, yeah, yeah. You're never on your own, never be alone. Love shines all, all around you. You're guided on your way. Heading for a day, waiting to be found. Your smile and warmth just like the sun. Your smile and take away my pain. A smile too loud upon the world. Oh, my world. Oh, my world. A critic's sake, what an evil man. Played from the heart, I was always a fan. I'm seeing the smile on their faces. They're filling my ears with their praises. Back to the top now. No one to stop me now. Now, the future is something new. No searching for places to go. The vision's clear, seen by just one man. Have a great evening with the new Magenta's album, Master of Illusion. Oh, no. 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.